Dai o so faccio un gol, è la Marche dello che ne facciamo, so faccio un gol Un attimo, riprendo il gol Gioca l'86, il 4 e il 10 Basta che non la prendano Basta che non la tocchino Dai Lantia che lo fai, dai che lo fai che è messo di merda